Facciamo così, questo pezzo un'intrusa così forse non si può fare. Ma abbiamo una fanciulla, prendili in braccio, che si chiama Claudia, e stasera ha deciso che deve cantare insieme alla mamma, perché dice ma perché sono mamma e io no? Ecco, e quindi sta qui. Allora, siccome insomma è bella pure consistente, allora facciamo così, come giusto che sia nel resto. Oggi è nato, che è una nanna per un bimbo, la dedichiamo a lei e a tutti i bimbi che sono qui con noi e quei bimbi che sono a casa, con l'augurio che questo anno e tutti gli altri a seguire possano essere anni sereni per questi bambini, avere un futuro radioso, almeno glielo auguriamo di cuore tutti noi. Quindi per Claudia e per tutti i bimbi che sono qui. Però fai cantare a mamma, Claudia. Basta. Ricordandoci del luogo dove siamo nati, della nostra terra, delle nostre tradizioni, delle nostre origini. E quindi dalla cantata dei pastori abbiamo estratto una piccola parte, una preghiera che la Madonna rivolge al suo figliolo e l'abbiamo messa in musica. Senza soluzione di continuità vi facciamo ascoltare anche un altro canto che si intitola Sun Sun, il cui autore è un nostro amico di Vietri. Vietri mi ricorda un po' Baronissi, perché lì lavorano tutti la ceramica e cantano e suonano tutti, e a Baronissi c'è una realtà musicale molto viva, molto attenta, molto presente, ed è sempre bello per noi venire qui, sindaco, e vedere che c'è tutto questo fermento nella vostra città. Quindi ne approfitto anche per salutare gli amici musicisti che sono qui con noi stasera a farci compagnia. E quindi vi presentiamo questo brano. Dicevo che la musica è stata scritta da un nostro amico vietrese che fa parte anche lui di un gruppo musicale. Il testo è del soprano Mariana Di Florio, che canterà pure questo brano, e l'arrangiamento poi è stato fatto da me. Fra le tante persone vedo anche degli amici che hanno anche cantato qui con noi, il cui figlio si è laureato qualche giorno fa e che da ragazzino suonava con noi proprio questi brani. Quindi un saluto anche a Daniele e in bocca al lupo a tutti.